Conquistate gli obiettivi Stiamo prendendo Alfa Stiamo prendendo B U2 alleato in arrivo U2 pronto Charlie al sicuro Tutti gli obiettivi conquistati, restate in posizione Il nemico ha preso A Alfa al sicuro U2 disponibile U2 alleato in arrivo Stiamo perdendo Bravo Il nemico ha preso Bravo U2 nemico in volo Stiamo prendendo Bravo SR-71 disponibile Il nostro SR-71 è in volo B sotto controllo Cani in attesa del segnale Stiamo prendendo Charlie Cani alleati in arrivo Tutti gli obiettivi conquistati, restate in posizione Stiamo prendendo Alfa Abbiamo perso A Stiamo prendendo Alfa V2 nemico in volo Stiamo prendendo A Il nostro U2 è in volo Tutti gli obiettivi conquistati, restate in posizione Stiamo prendendo Alfa U2 pronto Il nostro U2 è in volo Stiamo prendendo Alfa Stiamo prendendo C Abbiamo perso C Alfa al sicuro SR-71 disponibile SR-71 operativo Stiamo prendendo B Approvvigionamenti per il nemico in arrivo U2 nemico in arrivo Approvvigionamenti per il nemico in arrivo Stiamo prendendo Stiamo prendendo B Stiamo prendendo B B-52 nemico in arrivo Cani in attesa di ordini Bravo al sicuro Cani in arrivo Torreta Sam malleata in avvicinamento Abbiamo perso Alfa Stiamo prendendo C Stiamo prendendo B Stiamo prendendo B Approvvigionamenti alleati in arrivo Stiamo prendendo Alfa Alfa al sicuro Alfa al sicuro Il nostro SR-71 è in volo RC-XB alleato operativo U2 disponibile Approvvigionamenti per il nemico in arrivo Stiamo prendendo B Stiamo prendendo C U2 nemico in volo Il nostro U2 è in volo Charlie al sicuro SR-71 pronto al decollo SR-71 operativo Stiamo prendendo Bravo Mortali nemici avvistati al riparo Cani in attesa di ordini Cani in arrivo Il nemico ha preso Alfa Stiamo prendendo Alfa Stiamo prendendo Alfa U2 pronto RC-XB alleato operativo Il nostro U2 è in volo Hanno distrutto il tuo equipaggiamento Stiamo prendendo Alfa A sotto controllo Stiamo prendendo Bravo Bravo al sicuro SR-71 pronto al decollo Stiamo prendendo Stiamo prendendo C U2 nemico in arrivo Tutti gli obiettivi conquistati Restate in posizione Cani in attesa del segnale Cani in arrivo Stiamo prendendo C Il nostro U2 è in volo U2 pronto Stiamo vincendo Non fermatevi Stiamo perdendo A RC-XB alleato operativo Stiamo prendendo A Stiamo prendendo C Stiamo perdendo C Abbiamo perso C SR-71 pronto al decollo Il nostro SR-71 è in volo La vittoria è nostra Bel lavoro compagni